anzi insopportabile. Insomma, Elise, non ho nemmeno pensato ad una cosa del genere. Certo. Elise, ti assicuro, davvero, ti stai sbagliando. Ti leggo il pensiero. E se ti fai vedere ancora da queste parti, ti rompo questa sulla testa. Va bene, ho capito, me ne vado. Ma sia chiaro, l'hai voluto tu. Eppure non mi sbaglio, mi sembrava di aver sentito chiaramente il verso di un'oca. Bada come parli, non ho niente in comune con un'oca. E tu che ci fai in giro? Sto cercando Bob. Bob? Me ne infischio di quel corvaccio. A me interessano solo le oche. Succede? Bob è sparito nel nulla! Oh, ma che cosa mi dici mai? Vedrai che è andata a fare un giretto e fra poco tornerà. No, no, abbiamo litigato e lui se n'è andato per sempre. Su, ora calma, ti vado a chiamare Polo Shawn. Lui sicuramente sa qualcosa. Forza, Polo Shawn, su, svegliati! Polo Shawn, è sparito Bob! Ah, che liberazione! Non è carino disinteressarsi in questo modo degli amici. Non sapresti dove potremmo andare a cercare Bob? Io? Non è a me che deve rendere conto dei posti in cui va. Basta, Polo Shawn. Ma perché sei così scorbutico appena sveglio? Potresti mostrarti un po' più solidale. Elise è disperata. Sì, Elise. Non è un tipo facile. Per non parlare di Bob, è una vera catastrofe. Polo Shawn! Aiuto, c'è Elise! Bene, adesso vi lascio da soli. Polo Shawn, dimmi la verità, Bob è partito per sempre. Ah, Polo Shawn, rispondimi, ti prego. Non ridere di me. Senti, Elise, farò tutto il possibile per aiutarti. Ma devo restare solo per un po' e poi mi devo vestire. Lo dici perché vuoi liberarti di me? Ma no. Devo interrogare Onyx, ma non sarà una cosa facile. Vediamo un po'. Onyx. Buongiorno! Ti sei svegliato prestino stamattina. Sì. La colpa però è di Bob e di Elise. Stai allerta. Elise, non è un tipo facile quella. Per non parlare di Bob, una vera e propria catastrofe. Oh, ti saluto, vado a dormire. Non te lo sapevo. Possibile che appena parlo di Elise e Bob, nessuno mi vuol dare una mano? Hai visto qualcosa nella sfera di cristallo? Sì, tenterò di ritrovartelo il tuo bel Bob, ma prima devo cercare rinforzi. Aspetta, vado a chiamare Melody. Pronto? Melody, puoi venire qui? Sì, Elise mi ha lito sul collo, per colpa di Bob. Se n'è andato? Sì, no, sì, vieni subito. Hai visto qualcosa? Un attimo, sto cercando. Ti sta bene, sai. Buongiorno. Sono venuta a salutarvi. Te ne stai già andando? Parto ora, devo andare al luogo fissato per l'incontro. Sono solo poche ore di volo, ma spero che quel bracconiere... Dai un appuntamento con lui, balla! Sì. Con Bob, non farmi di cecchino! Sei matta! Ma tornerai a trovarci? Può darsi di sì. Voi tenete calma quell'isterica, mi raccomando. Non parlo a vanvera, so quello che dico. Sarei andata anch'io volentieri con lei. Ma non sei un uccello? Ma Bob è un uccello ed è anche molto affascinante. Sono sicura che si è nascosto per fuggire con quell'oca e lo sapevate bene anche voi. Ma che cosa dici? Ti assicuro di no. Lascia perdere. Vieni, mi è venuta un'idea. Cerchiamo il castoro. E dimmi, perché vuoi cercare il castoro? Shh.
ho bisogno di verificare una cosa. Buongiorno, Castoro. Sono tristissimo oggi. Perché? È per gli alberi. Si sono ammalati con tutte queste piogge acide. E che cosa sono le piogge acide? Sono provocate dalle sostanze chimiche presenti nell'atmosfera. In questo modo si inquinano persino le nuvole e di conseguenza l'acqua piovana. Non hai visto, Bob? Ehi, ma io ho altro a cui pensare che stare a sorvegliare quel brutto corvaccio. Lei crede che Bob sia scappato con l'oca selvatica. Beh, cosa ci trovi da ridere? Un corvo insieme a un'oca selvatica. Mia povera Elise, sei proprio matta. È come se io mi dovessi innamorare improvvisamente di un elefante. E allora? Oca e corvo, sempre uccelli sono. Ma dai, finiscilo, un corvo innamorato di un'oca selvatica. Mai visto una cosa del genere? Decisamente hai qualche rotella che non funziona bene, cara Elise. Allora, l'avete ritrovato, bambini? No. Ehi, chi è sparito? Non sai dove è finito Bob? No. Ma se vuoi, ti do una mano a cercarlo. Coraggio, Fido. Cerca Bob. Evidentemente, il tuo bel cane non ha il fiuto del cane poliziotto. Annusa e poi cerca. Vai a cercare, non hai sentito? Io sono Elise. Devi cercare Bob, palla di grasso pelosa, datti da fare. Certo che il tuo cane dovresti iscriverlo a un concorso. Se non riesci a trovare Bob, non vedrai più l'ombra di un osso fino alla fine dei tuoi giorni. Che bella dormita! A cosa state giocando? A niente, a niente. Bob è sparito! Tu non l'hai visto per caso? Io non l'ho visto. Perché nessuno mi ha avvertito che Bob era sparito? Perché nessuno vuole ritrovarlo! Allora, nessuna novità del tuo bel corvo? No! E mi sto preoccupando sul serio! Bob! Dove l'hai trovato? Io non te lo dirò! Na, na, na! Julie, io... Aspettatemi qui! Mi volete spiegare cos'è questa messa in scena? Bene, me lo immaginavo. Ehi, credo di poter far riapparire Bob, sai? Abracadabra! L'avevi nascosto in camera per farmi uno scherzo, eh? No, te lo assicuro, non si tratta di uno scherzo. Ma buongiorno! L'ho trovato! Che cosa avresti trovato? Che... No, lasciami andare, birboncello! Mi spieghi cosa significa questo travestimento? Non ho intenzione di andare a un ballo in maschera. La cosa fondamentale è che tu devi assomigliare a un corvo. Che cosa devo assomigliare a un corvo? Ma che disonore! Così sembrerà il cugino messicano di Bob. No, non uscirò mai di casa vestito in questo modo. Vai, non sarà per molto, te lo prometto. Che cos'è questa pagliacciata? Non sembra lui, bacia. Che cosa? Neanche per sogno! Ti manca qualche rotella per caso? Se voi due vi date un bel bacio, Bob sarà subito qui! Quel gallo ti stava facendo la corte! Ben ti sta, gelosone! Dimmi dove sei stato! Mi ero nascosto lassù!
volevo sapere se mi amavi veramente, Lizzie. E ho visto tutto. Ti eri nascosto e mi hai costretto a cercarti ovunque? Non voglio più rivedere la punta del tuo becco! Elise! Elise! Torna da me, ti amo! Sei tu ad aver avuto questa idea geniale di farmi travestire da corvo? Sì! Elise, quando c'è la gelosia, c'è anche l'amore! Puoi dirlo forte!